10 5 4 3 2 1 destra 5 per sinistra 5 lunga 3 tempi 5 lunga 3 tempi 30 imposta destra 5 lascia continua in destra 5 30 imposta destra 5 lascia continua in destra 5 per sinistra 5 lascia sinistra 5 lascia per sinistra 5 20 al cartello sinistra 2 sta interno per destra 5 50 imposta sinistra 2 gira tieni per destra 2 tieni per destra 2 in sinistra 2 lascia per accenno sinistro, tieni, diventa a destra 2, lascia, 2, lascia, sinistra 2, stai interno, sinistra 2, stai interno, 30 misti, per al cartello sinistra 2, in destra 5, cartello sinistra 2, in destra 5, per accenno sinistro destro, 20 al cartello sinistra 2, per destra 2, in sinistra 2, lascia, sinistra 2, per destra 2, in sinistra 2, lascia, in sinistra 5, per accenno destro, per destra 3, per destra 3, 20 al blu sinistra 2, più chiude, per al palo, destra 2, al palo destra 2, e 20 destra 1, destra 1, 30, accenno destro, tieni, diventa al palo sinistra 5, lunga lunga, diventa 3, e poi diventa 5 al cartello, 5 al cartello, 20 destra 5, 50 al cartello, sta interno, sinistra 5, fidati, e 20 destra 2, più più, per accenno sinistro destro, scusa, 50 al cartello sinistra 5, sta interno, e 30 al palo sinistra 3, tieni, diventa subito destra 2, su ponte, sinistra 3, tieni, diventa subito destra 2, su ponte, 30, sinistra 2, in destra 2, più più, lunga lunga, sinistra 2, in destra 2, più più, lunga lunga, diventa sinistra 2, apre, sinistra 2, apre, per accenno destro, tieni, occhio che è umida qua, diventa al cartello sinistra 2, al cartello 2, in destra 5, lunga, destra 5, lunga, e poi 100, al re, sinistra 5, sta interno, per destra 5, meno meno, due tempi, destra 5, meno meno, due tempi, 100, al palo sinistra 5, fidati, 50, accenno sinistro destro, per destra 5, diventa sinistra 3, destra 5, diventa sinistra 3, e poi 20, in sinistra 3, lunga, gira, sinistra 3, lunga, gira, diventa destra 2, due tempi, 30, imposta destra 2, poi destra 2, sinistra 2, in destra 5, in accenno sinistro, tieni, per destra 2, in sinistra 5, in destra 5, 20, imposta sinistra 5, lascia, diventa 2, diventa 2, 30, sinistra 2, 100 a vista, per destra 5, in sinistra 5, 30, accenno destra, diventa tornante sinistro, sì, tornante sinistro, sì, accenno destra, per sinistra 2, in destra 5, sfiora, sfiora, per sinistra 5, in destra 5, in accenno sinistro, 50, arrede, tornante destro, sì, sì, apre sinistra 5, 50, accenno destra, diventa sinistra 5, per destra 2, in accenno sinistro, per destra 5, 30, tornante sinistro, sì, 30, accenno sinistro, diventa sinistra 5, per destra 5, in sinistra 2, destra 5, lascia, subito, destra 2, lunga, lunga, per al muro sinistra 2, destra 5, tieni, per al muro sinistra 2, 2 tempi, 2, 2 tempi, 10, destra 2, in sinistra 5, diventa tornante destro, sì, tornante destro, sì, in destra 5, tieni, per sinistra 5, 20, imposta, ritarra, destra 2, diventa tornante sinistro, destra 2, diventa tornante sinistro, occhio alla macchina, 30, imposta, sinistra 2, tieni, per destra 5, in sinistra 2, diventa tornante destro, sì, diventa tornante destro, sì, apri destra 5, ritarda poco, sinistra 5, in destra 5, 30, re, sinistra 3, sinistra 3, e 20, sinistra 2, tieni, diventa destra 5, e 30, tornante sinistro, sì, tornante sinistro, sì, apri sinistra 5, in accenno destro, per sinistra 5, per destra 5, fidati, ed attenzione, destra 5, attenzione, in sinistra 5, tieni, per destra 5, in accenno sinistro, e 20, destra 5, lunga gira, continuo in destra 5, poi 200, 200, al cartello, tornante destro, sì, tornante destro, sì, apri sinistra 5, 50, grande, 50, a re, sinistra 3, e poi 50, destra 5, 50, destra 5, imposta bene per inversione sinistra, inversione sinistra, apri sinistra 5, tieni, e 20, al garage, destra 5, al garage, destra 5, e poi 150, 150, destra 5, 50, accenno sinistro, e 30, al palo, tornante destro, sì, tornante destro, sì, apri sinistra 5, 100, accenno sinistro, diventa la casa sinistra 5, chiude, al palo 2, alla casa sinistra 5, chiude, al palo 2, 100, sinistra 5, tieni, in destra 5, per sinistra 5, su dosso, in destra 5, per sinistra 5, su dosso, in accenno destro, diventa la spiepe, sinistra 3, 30, sinistra 5, lunga due tempi, diventa a destra 5, lascia, diventa a destra 5, lascia, e 30, accenno sinistro, diventa a destra 5, diventa a destra 5, 30, imposta, destra 3, lunga due tempi, in destra 3, lunga due tempi, in sinistra 5, diventa a 2, 5, diventa a 2, apri destra 5, in sinistra 5, 20, accenno destro, tieni, per sinistra 5, tieni, per destra 5, e 30, al vuoto imposta, destra 2, in accenno sinistro, destra 2, in accenno sinistro, per destra 5, gira, fidati, 30, imposta a destra 5, 50, imposta a sinistra 3, lunga, apre su dosso, sinistra 3, lunga due tempi, chiude 3, destra 5, lunga due tempi, chiude 3, chiude 3, in sinistra 2, apre 5, sporca, sinistra 2, apre 5, 5, per destra 5, in accenno sinistro, 50, al dosso, ritarda, sinistra 3, al dosso, ritarda, sinistra 3, per destra 5, in accenno sinistro, diventa tornante destro, accenno sinistro, diventa tornante destro, apre sinistra 5, 10, sinistra 5, 30, cartello tornante a sinistro, cartello tornante a sinistro, destra 5, 50, imposta, ritarda, tornante a destro, vai, vai, non ti preoccupare, tornante a destro, apre sinistra 5, apre sinistra 5, per sinistra 5, per arrosso sinistra 2 e 10, sinistra 2, sinistra 2 e 10, sinistra 2, attenzione sta interno tornante a destro, sta interno tornante a destro Vicky, 20, sinistra 5, lascia, per al vuoto sinistra 5, fidati, fidati Vicky, e 30, imposta, destra 5, tieni, sinistra 5, lunga, 100, sta a sinistra, per destra 2, per destra 2 Vicky, per sinistra 5, destra 2, per sinistra 5, in destra 5, 30, vista, diventa a sinistra 2, diventa a sinistra 2, per destra 5, in sinistra 5, e 20, destra 3, 20, destra 3, per sinistra 5, finita. Puttana Eva, buona.